157 della consigliera Dalzovo. Prego, consigliera. Grazie Presidente. Allora, richiamato l'allegato alla deliberazione della Giunta regionale del 5 agosto 2011, recante lo schema di disegno di legge disposizione per la cessione di beni trasferiti alla Regione, giunto all'approvazione in Commissione durante la scorsa legislatura, ma non ai lavori d'Aula per il timore di una possibile procedura di infrazione europea. Appreso come nel programma legislativo per l'anno 2014 la Giunta regionale abbia dichiarato di avere in programma di acquisire il patrimonio della Regione la cantina di Cormons, con successivo passaggio della stessa agli attuali utilizzatori in conformità alla normativa in materia di aiuti di Stato, considerato che a gestire i beni in oggetto in forza di una convenzione conclusa con il Ministero dell'Agricoltura e delle Foreste è stata la cooperativa agricola Cantina Produttori Cormons, a cui verranno ceduti in via diretta in forza di una legge regionale tutti i beni immobili e gli impianti, in spregio a qualunque principio di procedura concorsuale o comparazione di offerte fra potenziali acquirenti, verificato come il complesso dei beni e degli impianti in parola ricomprende un patrimonio unico della viticoltura nazionale ed internazionale, comprensivo della Vigna del Mondo, una delle più complete collezioni varietali esistenti, con più di 800 vitigni provenienti da tutto il mondo e con i quali viene prodotto il famoso vino della pace, e con il trasferimento alla Regione diviene proprietà della collettività regionale. Tutto ciò premesso, si interroga la Giunta per sapere se la cooperativa agricola Cantina Produttori Cormons abbia dimostrato negli anni la capacità di gestire correttamente il patrimonio vitivinicolo e finanziario, tanto da meritare di ricevere in cessione tutti i beni immobili ed impianti in parola e da essere preferibile all'ERSA e alla gestione pubblica degli stessi. Grazie. Risponde l'assessore Bolzonello. In riferimento alla IRI presentata dalla consigliera Dalzovo, relativo al passaggio dei beni già di proprietà dello Stato e trasferiti alla Regione Friuli Venezia Giulia ai sensi dell'articolo 10 della legge 910 del 96 e del decreto legislativo 255 del 2010, tra i quali è compresa la cantina di Cormons, si specifica che in sede di assestamento di bilancio 2014, quindi fra un mese, verrà presentata una specifica norma oggi in fase di concertazione tra gli uffici regionali diversamente interessati, che prevede la concessione di un aiuto per l'abbattimento del costo dei beni trasferiti dallo Stato alla Regione, secondo le modalità e condizioni che verranno disciplinate da apposito regolamento, che verranno notificati poi alla Commissione europea per la verifica delle sue compatibilità con le normative sugli aiuti di Stato. Il relativo contratto di cessione potrà essere quindi stipulato solo successivamente alla decisione di compatibilità di detta procedura e del relativo regolamento attuativo. Grazie. La parola alla consigliera Dalzovo per la replica. Sì, ringrazio il Presidente per la risposta, però avevo fatto una domanda ben precisa, insomma, nella mia richiesta. Comunque vigileremo, attenderemo, insomma, la norma che ci verrà proposta in assestamento e vedremo cosa prevede. Grazie.